Storia di tre stelle Alte, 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 tre stelline nella chiara notte se ne vanno a giocare con le nuvole di corte. Matte, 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 sono fuggite nella chiara notte cercando e non trovando la strada che va oltre. Ma le enormi nuvole di corte, rabbuiate dalla notte, non le videro neppure e si misero a rincorrere i raggi della luna immensamente attratte da quella luce blu. Sorde, sorde, sorde ad ogni richiamo della madre notte le tre stelline si misero ad inseguire le grandi nuvole credendo di poter viaggiare senza pagare nessun biglietto. Buone, falsamente buone le nuvole di corte le presero con loro e verso la luce blu le condussero senza ritorno senza ristoro piccole, sole, piccole le tre stelline capricciose si persero inconsapevoli nei meandri della chiara notte più nessuno se ne ricordò più nessuno le ritrovò in quella sconfinata coltre ed ora nel firmamento più larga e chiara è la strada che va oltre